Today is the day, grazie per avermi dato il microfono Oggi siamo pronti qui per fare questa nuova... Cosa? Dobbiamo farci i capelli entrambi? Ciao tesori, buongiorno e benvenuti in un nuovo video Oggi siamo qui per farci i capelli, lui me li tinge, io li ritaglio Sì, perché non possiamo uscire Usciremo pelata e pelato E poi la mia ricrescita non è... Too much Ma anche perché? Quando faccio così, sì Quando metto giù, più o meno Ma anche perché a te crescono comunque relativamente piano i capelli Per il momento te l'ho fatti benissimo Sì amore, io mi fido tantissimo delle più capelli Vediamo una cosa Vedere come sono i miei capelli dopo che... No, no, eh lo so, non c'è rumore però Però prendo la ringlet Come sono bella Per quanto carina, prendo la ringlet, fammi vedere Se riesco a sistemare No, ah, ah Amore, perché ogni volta sta storia? Mi sento tipo quelle... con quei cappellini da pescatore Allora... Sembra... sembra invelato Potrebbe... Ah, quello era il mio! Era il mio orecchietto! Me l'hai piccato dentro l'orecchietto! Amore... Allora, allora, allora E devo fare molto piano qui Perché lì c'è l'orecchiettino di Chiara Oh! Mi piace la precisione che hai intrapreso questa volta Qui non c'ha i capelli È curato con i capelli Sì che c'è la... Ah! Oh, qui c'era anche un capello nero Come nero? Biondo cenere Eh, biondo cenere Un altro biondo cenere Mi amore! L'ultima volta quante ore ci aveva messo? Oh, Dio C'è? Non c'è Bene, ho finito Ed ecco voi Chiara Dove sta il telecomando? Il telecomando? Il telecomando! Chiara No, è l'altro Oh, ma vorrà mai passare la persona che annuncio Ecco a voi, Papa Giovanni XIII Il dicesimo Bene Siamo pronti Ok Il bello è che lo dovrei spazzolare Dipende, spazzolatelo Spazzolo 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 Ehm Bello Ehm Guarda, meglio Perché Sembra che viviamo nella Casa degli Orrori Io lo sembro frant che sei E tu? Osho che ti sbagli Mamma Osho che non ti sbagli Ma perché mi vuoi fare pelato? Io non voglio fare pelato, mi vuoi tagliare i capelli No, non ti faccio pelato oggi Nooo Non mi vuoi fare pelato Amore! Ma che sei fatto? Eri un po' vicino Stavo toccandoti con la mano qua così pensavi con lo stile Quanto ci stava Che cosa? Così, poi in mezzo 3-4 faccchi di capelli E a mamma la facciamo pelata No, qua mi sa che ti guarda Parecchi No? Qua in mezzo, non so chi è Aspaccazza, Ricci Eri appunto non c'è niente Ingegnere, come fa a sapere I punti deboli Di questi capelli Eh? Adesso fa migliare Blu Adesso mettiti in posa Che sei se tu e te la bionda? Mai nella vita No, ma tu non è biondo, io non è biondo Per i primi 3 minuti che esce fuori Buonasera e benvenuto Ammeli belli Allora, facciamo una cosa Fermi No, non tagliare prima che ti chiedo le cose Ti amo tanto così Mamma dei miei figli Dolore della mia resistenza Allora Si C'è tipo il coso del Jackie Chan E qua dietro non c'è niente Chi è Jackie Chan? No Oh, era quasi pelato Eh, andiamoci Se ci pensavo troppo Ahahahah Vediamo di quanto toglie Ok E' proprio preciso, precisissima Bellissimo Ale Sì o ci siamo? Ho provato la decina Si, l'ha pelata No, no Ho così i capelli ti cadono tutti a te però Eh? Così i capelli ti cadono tutti a te No, no Mi hai voluto bene No, no Mi hai voluto bene Ti conviene per i piedi? Per stare la macchietta Mamma sicuro è per quello che stai facendo? Si Non sto ridendo perché mi chiedo parli Sto ridendo per il taglio che ti fa Ah, perché stai avendo male Bene No Non così tanto male Ah, non così tanto Voi, fammi la boccia Oh, mostri stanno ridendo No, però ho trovato un'ottima tecnica Sto a fare l'ultima volta tutta un'altra cosa Scioccantemente brava Chiara è diventata E non lo sto avvenendo direttamente Non lo chiedo Per assurdo sta avvenendo una cosa decente Non, ovviamente, non ai livelli dei professionisti Però poi l'importante è che sia contanto lui Non hai nessuna spodella in testa? Si, un pochino Perché metti per lato? Per lato? Perché così non si vede che sto paro paro con la spodella? Non andare troppo avanti, amore Chissà se nel frattempo io sono diventata abbastanza biondata Ad essere considerabile finalmente bionda Hai visto che il mio taglio è venuto bene? Sì, mamma È venuto bene Chiudi gli occhi, chiudi gli occhi Ok, sono pronta per vedere il tuo taglio Questa è che mi piace tanto, tanto, tanto Non ti piace? No Mi hanno consigliato di mettermi la testa in giù E prima di sciacquarlo Prima di tentare di togliere questa cosa Beh ovvio Così almeno non ti va addosso nulla Esatto Questo è lo shampoo, questo è il balsamo E lo riconosco dalla scatola Questo ti fa capire Questo è lo shampoo e il balsamo E' secco Oh mio Dio No Forse? No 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 Stai ci metto pure un po' di balsamo Ora esci qua Questa è quasi Il mio Dio Esatto Vai Ora vengo da dentro con gli occhi chiusi alla telecamera Wow Qualsiamo biondi Io sono ancora da piastrare E questi sono i miei capelli non piastrati Paglia praticamente Questi sono i miei capelli non piastrati E sono praticamente corti Però Che bravi Ma non lo so Io sono Sono abbastanza soddisfatta di questi capelli Sono solo da Da rimettere a posto Adesso Perché qui sono ancora bagnata Consigliatemi Un colore che sia bianco Da potermi fare sui capelli Tipo L'Oreal o altro I miei capelli erano biondo cenere Ma adesso penso che si stiano oscurando con l'età Cioè andando avanti con Con il tempo Si stanno oscurendo Stanno uscendo sempre più scuri E poi in contrasto con i capelli praticamente platino Sembrano ancora più scuri Quindi insomma Bella schifezza Anche perché i miei tendevano al grigio Quando erano C'era un biondo cenere grigiastro Non erano particolarmente belli A me non piacevano I miei capelli Sono sempre di questa consistenza Dopo che li lavo Perché Anni e anni di tinte raga Però per assurdo Stanno molto meglio adesso Rispetto a tanto tempo fa E' stato più che altro divertente Oggi direttarci nel Io ho tagliato a lui i capelli Lui ha Ammazzato i miei Cioè è stato divertente E' stato divertente E poi che bella la tua maglietta Fammi vedere questa maglietta Team tesori Team tesori Bella Se la volete anche voi C'è qua sotto In descrizione Stavo prendendo la manina Te ne sei andata Link a descrizione Vuole un abbraccio Link a descrizione Più che il link a descrizione C'è proprio il link C'è il link proprio qua sotto Proprio sotto il video vedete Tutto il merch Che finalmente tra poco cambierà Non ce la facevo più da aspettare Meno male E' Tempo al tempo raga Abbiamo dovuto dare precedenza Prima alla casa I vari casini Che ci sono successi Che sono sempre tantissimi Aaaaaah Perché tutti questi casini sempre Comunque La prossima volta che li lavo Metterò più Metterò più Shampoo blu qui Mi raccomando Consigliatemi un colore Che sia bello bianco E' Perché io purtroppo L'ultima volta L'ho fatto uno che Era quasi dorato Che a me non mi piace Amore mio Comunque Io spero tantissimo Che questo video vi sia piaciuto E ho attivato la campanellina Qui sopra Brava Io non lo dico mai E non perderti nessun video C'hai ragione Io non dico mai E andare a ascoltare la canzone mamma Amore mio Io non lo dico mai Perché me lo scordo Niente Mi basta piastrarli Per non avere più questo Senso di Di pagliume Raro E niente Noi come sempre ci vediamo quindi domani Ore 18 Sempre qui E sempre questo canale Esatto A domani Vi voglio molto bene Love you Ciao